nuovo record non c'è stato, ma l'affluenza massiccia, quella sì. Quasi 3.000 infatti partecipanti all'idea della Libertas del Veneto, con in testa il suo presidente Lorenzo Boscaro, con il suo staff ha ideato la 6ª edizione della Corsa del Babbo Natale annuale, trasformando le vie della cittadina veneziana in un rosso acceso, il colore dei costumi dei partecipanti alla manifestazione, aperta a tutti nei 2 tragitti, quelli dei 5 e 10 km, che ha visto la partecipazione anche del primo cittadino di Noale, Patrizio Andreotti. E anche quest'anno una magnifica manifestazione legata alla corsa dei Babbo Natale. È un momento in cui veramente tutti possono partecipare, sia atleti, ma anche abbiamo visto tantissime famiglie con bambini piccolissimi, con i propri cani al seguito, e quindi è veramente un momento di festa per tutti, un momento per prepararsi al Natale in amicizia, con simpatia, in tranquillità. E noi dobbiamo proprio ringraziare gli organizzatori perché hanno fatto sì che anche questa giornata si sia svolta per tutti nella massima sicurezza. Abbiamo attraversato strade, incroci, anche i nostri parchi, ma sempre ci siamo sentiti sicuri e tranquilli, e quindi veramente una bella manifestazione per tutti, per le famiglie, per prepararci a questo Natale. Noi come amministrazione comunale siamo molto soddisfatti per la realizzazione di questa manifestazione sportiva. Io come assessore allo sport sto promuovendo diverse iniziative qui a Noale. Dal prossimo anno abbiamo intenzione di fare una nuova festa dello sport sempre qui in centro che durerà 3 giorni. Stiamo valutando tra il mese di giugno e il mese di settembre. Sono molto soddisfatto di queste associazioni che collaborano tra di loro per promuovere lo sport. Ecco, noi come amministrazione dobbiamo appunto incentivare sempre queste manifestazioni sportive che ci portano veramente il nostro paese a essere sempre visibile su manifestazioni così. Tantissimi Babbo Natale hanno sfidato la fredda e nebbiosa mattinata per non mancare all'appuntamento annuale che ha invaso Noale nei 2 percorsi programmati dagli organizzatori della manifestazione benefica a favore dell'Associazione Italiana Sindrome di Rett. Anche quest'anno siamo stati premiati dalla notevole affluenza di atleti. E grazie anche alla perfetta organizzazione che ci ha assistito con i veterani di Noale, autorità e vari gruppi di volontariato, e veramente è riuscita una manifestazione particolare. Ci auguriamo di poterci ripetere anche l'anno 21. La manifestazione è finita anche quest'anno, è stato un successo come non ci si aspettava, e niente, vi aspettiamo tutti per l'anno prossimo. Cercheremo l'anno prossimo di superare il limite di 3.500 che non siamo riusciti a superare quest'anno, quindi a presto a tutti. Lunghissimo l'elenco dei premiati, compresi i marciatori abituali della domenica, che si sono cimentati nella gara di 10 km che ha visto l'affermazione tra i maschi di Luca Solone e di Giovanna Pizzato tra le donne, in un'atmosfera dal vero clima di Natale, con una lieta novità a favore dello sport paralimpico. L'idea di dare forma ad una nuova società sportiva, come ha annunciato in anteprima il presidente della Libertas del Veneto. Sono Francesca Cipelli, una atleta dell'atletica paralimpica, e dal prossimo anno sarò un atleta della Libertas Veneto, e questa manifestazione è stata davvero bellissima. Ci auguriamo che il prossimo anno aumenti sempre più il numero di partecipanti, anche perché credo che la disabilità sia un buon motivo per correre, insomma, perché ognuno ha delle proprie diversità, ma siamo tutti uguali. Per questo ringrazio i 3 organizzatori, Lorenzo Boscaro, Maurizio Menin e Raffaele Saltorato. Grazie a tutti, ci rivediamo l'anno prossimo. Una corsa andata in archivio sotto i buoni auspici anche per il futuro, sotto il segno dello sport targato Libertas, che ha premiato gli sforzi degli organizzatori di questa 6ª edizione della corsa dei Babbo Natale di Noale, che tanti successi ha ottenuto anche quest'anno.